Sblisca, salta a punta, salta a corto! Ti piace la pacca, però? Bello! Yes, yes! Ah, con le curve qua! E' un peccato! Dio va qua i sassino lì, sempre! Il saltaponte! Il saltaponte! Buco! Il saltaponte! Che figata! Bello! E non mi tirare sui tronchi, però! Guarda avanti! Ah, mi sono incastrato! Vai vai! Mi scastro poi! Lo scalcio a tronco! Ah, mi sono incastro! Mi controlla sempre! Ah, mi sono incastro! Ah, mi sono incastro! Ah, mi sono incastro! Mi sono incastro! Ah, mi sono incastro! Bella! Grande!